Per corrermi gli oracque alza le vele o mai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro a sé marsi crudele, e canterò di quel secondo regno dove l'umano spirito si purga e di salire al ciel diventa degno. Ma qui la morta poesire surga, o sante muse, poiché vostro sono, e qui Calliope alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono, di cui le picche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono. Grazie.